Senti che faccia dei sensi? Oh bene, sicuramente Oh Dio c***o Ehi, le parole F*** se si è sentito No, no Oh mamma mia C'è una possibilità su cento di prenderla No, ninja skills non è per me ninja skills Non sono ninja, sono spaghetti fraga Che hai mangiato di buono stasera? Stranamente sono andato a mangiare il kebab, panino kebab è per quello che sono in ritardo perché ho cenato e ho fatto la doccia, cose da persone normali, ecco Buonasera Ehi, guarda quello con 40 milioni di views Sai che mi lagga fa cacare la streaming E' lo streamer non è la stream che fa cacare No, ma perché mi hanno detto left? Dicono left left Io penso che a sinistra Ma scemi Perché su Rainbow Six c'è sta moda? Quando uno preme quel c***o di pulsante start non c'è nessuno 5 secondi dopo posso giocare F*** ho tutte le volte matematica Anche lui quando deve far partire la personalizzata Ci siete tutti? C'è nessuno che manca? Zitti tutti Appena premi il pulsante start posso giocare Cacchino Oh Io appena metto fuori il c***o mi ammazzano qua Questa è la parte bella di sto gioco Telecamera, telecamera Ecco Lo sapevo X di Timo Bici C'era nessuno che copriva dietro WTF WTF col culo per aria Devo andare via Cristo non funziona un c***o non ce la faccio più Te lo sclero di cisma Cosa c***o eh? Ma stai calmo Cos'ha? Cos'hai? Ti trasformato Welcome to the f***ing stream Comunque ti avrei dato eh Minchia ma sto Mi avrei dato Mi avrei dato Quando? Cazzo i spettatori con uno Perché sono povero Sono scemo Sono deficiente Sono cretino Sono ignorante Sono una capra Secondo me ti sottovaluti un po' eh Ragazzi vado Devi andare Entrambo Eh si ti devo fare un attimo Un esame di coscienza Perché c'è così tanto rumore Un esame di coscienza E psicologico Perché devo andare a psichiatra Perché io non sto bene Perché io non sto proprio bene Io così qua streaming e così E ci mettiamo domani Bello MIGA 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 Guarda guarda Sono io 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 no è sotto scale da i orami lui lui 매u e io la mia faccia da guerra muori brutta pui porca madonna ci sbani Alex corriammo insieme e vado a fare un po' di jogging perchè vogliono che cambi la mappa fa schifo ti prego ma questo è dei verdini che mappa è oh Madonna è rotazione dai fa niente tanto sto facendo ah ancora quella che coglioni adesso mi incazzo perché fino adesso così fatto a quanto tempo è che non vieni in live armando ce l'ho pensando questi gioia ha detto ma armando ma armando ma porca p***** c'è un cisbano 11 kill voi di meno e vendiranno oh prima il controller adesso perché veterano domani perché nevica fuori mercoledì perché mi prude il culo non lo so c'è sempre qualcosa da dire io ho fatto 0 20 non so te non mi sto lamentando like a cisba che un altro cisba sta portando fuori con lo scudo mi ha ammazzato non ci credo ranked for the very first time like a cisba ahhh ma parte la canzone pal parte la canzone le mie povere orezze stanno esplodendo in questa campagna vai vai insieme all to geter one two three vai che caro le mie orezze Anche tu Luca, anche tu, anche tu, anche tu Luca, vedi anche tu a piggiare la campana Oh my god, questa è scienza ragazzi, siamo veramente di fronte a qualcosa di veramente scientifico Non è versione Minecraft No, tre colpi è ancora poca Cosa è Burst questo? Capput- Oh madonna Spago Mi figa, dammi gli armi decenti Entra su un canale vocale, Morrigan, su un canale Entra su un canale vocale a caso Eccolo, lo scidiamo dentro, et voilà Oh, buonasera Buonasera Benvenuto Guarda che Sono una ragazza Ah, benvenuta, cazzo Ma che iniziamo bene? Sono abituato a parlare con i ragazzi No, si può scrivere il chat così E tu ti devo abbastanza delle bucine abbastanza leggere No, non è che così piccola, sono del 98 Buon compleanno spaghetti Grazie Fai cacare OLEO Sono morto, sono morto, sono morto, sono morto, sono morto, sono morto Cazzo c'è, muro di resident evil ci avevamo davanti Mi mancavano solo gli raggi laser e gli zombie Mi mancavano solo gli raggi laser e gli zombie